La neve, la neve ricacciata ai bordi del campo, 28.000 paganti nel gelo polare, la voglia di uscire dalla crisi immensa da parte bianconera e quella di non ricadere nei guai peggiori da parte bolognese, dovevano essere libiati con la prestazione almeno decorosa, buona la partenza dei bianconeri, ma si è trattato di bagliori in mezzo alla neve, poi in realtà che voglia di Bologna-Juventus d'altri tempi, ma la partita è questa, e allora dopo questa avventurosa uscita di Sinetti preparatevi a vedere la smentita di Zocco, ancora no, difficili ma non imprendibili, lui sui tiri da lontano c'è, guardate pure, visto, e andiamo pure nel vivo si fa per dire del secondo tempo, anche i gol sono lo specchio della partita, ecco quello firmato Causio-Zinetti, poi Savoldi, Brio salva Zoff dalla beffa e subito dopo, sfortunato, pareggerà il conto, beffando impiazzosamente il suo portiere, 1-1 per il Bologna. Non ci sarebbe altro da dire, magari salviamo Zinetti che si riscatta sul tiro di un certo Prandelli che sta crescendo, ma questa partita che è sembrata un patto di reciproca assistenza nei tempi duri, forse è stata viziata dalla paura di perdere. E allora, ogni giudizio, rinviamolo, magari a domenica prossima.